Grazie per essere venuto a tesoro mio Purtroppo so che la nostra relazione va a gonfie vele Ma dentro di me sento che c'è qualcosa Che proprio non va, non vola Che dovrebbe avere qualche cosa nei denti Ma non è colpo, tu sei magnifica, sei grandiosa Stupefacente, spettacolo Ma sento che devo prendere la mia strada Sento che devo prendere la mia strada So che forse non puoi capirmi Però so che anche tu starei bene da sola, non ti preoccupare, va bene? Non ti preoccupare So che sarà difficile ma riusciremo a vivere anche se non staremo insieme Ok? I will run to every smile Aaaaaaaahhh